Sai che è vegetariano qui? Tu! Andiamo! Cosa combini figliolo? Io sono vegetariano! Che giovanotto simpatico! Ciao Elio! Tu! Sai che è vegetariano qui? Tu! Ehi ragazzo, vedi qua! Annusa la mia scella! Non ti lavi! Mi piace danzare! Mi piace ballare! Io sono vegetariano! Muori patata! Hasta la vista baby! Dottore, penso di essere vegetariano! E che glielo dice? I gay... Ricchioni! E abbiamo preparato la torta! A che gusto? Al gusto di merda! Cosa sei tu? Un uomo oppure un topo? C'è scritto fesso sul soffitto! Ah già! Oh, mi hai rubato i polmoni! Dove sono finite le verdure qui? Fine! Quasi che c'è! Sì! Sì! No, con la편! Sì!